Eh, ma capa! Ma Marcello, sei te? Eh, sono io, ma mi levi la pistola d'arviso, unbecille? Non lo fa nemmeno per i scherzo, eh! Ma Marcello, te l'avevo riconosciuto. E so' cambiato sito. Boia! Tanto! Vabbè, Deo, non c'ho più la cresta, però per il resto sono uguale. Ma, è rirasta, Deo. Ma da dove ti sei ridotto, Marcello? Senti un pochino, ti volevo dire, io sento odore di roba da mangiare. No, perché siccome ce l'ho sintetica a bestia, ho una fame e stianto per davvero buono, dei Twix. Dai Marcello, una cata di rondine, ma sei scemo. Ho capito, ma ho detto, sono affamato, ho la fame sintetica. Ma fumi sempre tanto? No, più o meno dei bongi due o tre al giorno. Canne? Ma spinelli, dei sette, otto, nove, dieci, unici, due, dieci. Ma so' una sega, a proposito, fumo cena mia. Ma male il fornetto dell'onghia, Marcello? Ma non c'è nemmeno due lasagne in cardo, Marco. Oh, aio, non riesco più a seguire la luce o le pupille. Sai, io lo so, magari Artoni sarebbe il caso che smettessi di farle, perché dall'ultimo ci sono mi è uscito tanto bene. Ma ti garba usi sempre tanto l'erba? Sì, non mi fa più tanto effetto. Boh, allucinazione immensa, oh. Mi sembrava che tu fossi un omino verde, basso, basso, con l'orecchia a sventola grossissimi, oh. Oh, io vado a piazza, eh, ci si vede.